Eccoci Cison di Valmarino, partenza per le prese deserte, le creste fino a forcella del diavolo, lassù! Eccoci sulle prese deserte Qui sotto Cison, un po' contro luce Qui Valmareno Prealpi, Trevigiane Monte Castelazzo Verso Cimaparega Ed eccoci in cima E' un po' controllo Pagano Ma ecco la valle del diavol eccoci quasi alla forcella del diavol orcella del diavol adesso più di là lassù la forcella del diavol cascata del Pissol eccoci a San Gaetano ed eccoci di ritorno verso Cison tagliando per i campi eccoci di ritorno